Il Tribb è ottima la sera e il GOL! Giorgi capitano che è entrato nel frattempo e poi il GOL! Il GOL di Giorgi! Parte Cresma e il GOL! Infatti Rodriguez è per il GOL! GOL! Padova, Rodriguez, che bravo per l'usione! E trova il GOL! E trova il GOL! Ma è GOL! E il GOL del Padova ancora! Rodriguez, è il GOL! E poi attenzione, GOL! Ancora Carraro, Carraro, buona, buona, il GOL! GOL! GOL subito del Padova! Metta rosso, Carraro, palla rosso! GOL! E poi, Stadi Berti, Calimato! Ancora Carraro, buono lo scambio adesso! Ancora Carraro! E un GOL strepitoso! Eccolo qua! Il GOL che riapre la partita! Rodriguez! Poi Madalosso! Grande GOL! Grande GOL di Madalosso! Ancora, che palla di GOL! E per Carraro, adesso Carraro! Rodriguez! GOL! E si fa vedere Treppanti! Adesso Calimati, che potrebbe dargli la GOL! GOL! GOL di Carrippotti! Intanto c'è il contropiede di Rodriguez! Rodriguez! Bravissimo, Creppanti! Bravissimo, GOL! GOL di Vettore! E poi il benedese! E poi il cararo, GOL! Ma l'imperti è buono, GOL! Ricolti, Creppanti! Martello Rodriguez, Rodriguez! Buono, GOL! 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 Ciao! BRIZZ! Buono